Buon pomeriggio, ben trovati al nostro appuntamento di approfondimento dopo il nostro telegiornale, il nostro Sicilia 24 Focus, che oggi si occupa intanto della storia che peraltro vi abbiamo raccontato ieri nel nostro telegiornale di una pitbull di soli 3 anni che si chiama Kim. La sua storia inizia in questo modo. Kim è stata recuperata a ottobre del 2025. Era stesa in mezzo alla strada, è stata trovata da una ragazza che passava di lì con la macchina, probabilmente è svenuta perché quando l'abbiamo recuperata, portata subito in canile, Francesco, nostro veterinario, l'ha visitata e ha riscontrato una fortissima disidratazione e un'insufficienza renale acuta appunto per questo motivo. È fantastica, è entrata praticamente in macchina da sola, saltando dentro, probabilmente ha capito che la stavamo aiutando. Abbiamo ipotizzato come data di nascita più o meno gennaio 2023, quindi in questo momento dovrebbe avere circa 3 anni. È possibile salvare un cane dopo un incidente? Noi l'abbiamo fatto in questo caso e ci siamo riusciti. I cani che vengono ritrovati per strada, specialmente quelli incidentati, in base alle situazioni che si vengono a proporre, possono rendere più o meno difficile il recupero del cane. Specialmente in quel caso è molto importante la tempestività. Nel nostro caso, nel caso di Kim, lei è stata trovata per strada con l'arto amputato da alcuni giorni che girovagava nella zona con il chiaromontano. Quando l'abbiamo visto abbiamo allertato subito le autorità che ci hanno permesso di recuperarle e portarle in canile. Ci siamo allertati per cercare di trovare delle soluzioni. La prima che saltava fuori era quella chirurgica che andava nell'amputazione netta dell'arto. Però ci siamo chiesti, visto che lei ancora lo utilizzava, un soggetto giovane, ma perché non andare oltre? Pietro si è prontato subito già da fine gennaio quando l'abbiamo chiamato, è venuto qua. Abbiamo fatto moltissime sedute sia per prendere le impronte, per fare le varie prove, fino a quando è riuscito a trovare la combinazione giusta. Che dire, persona stupenda, disponibilissima. La persona stupenda e disponibilissima si chiama Pietro Di Falco ed è in collegamento con noi da Ragusa insieme alla nostra Veronica Barbarino. Buon pomeriggio! Buon pomeriggio! Ciao, buon pomeriggio. Però, sì, siamo con... però dovevate dirmelo, c'è la guest star, c'è Kim! Sì, è la sorpresa con la sua zampetta ed è qua, buona buona. È meravigliosa. Pietro, ma come inizia? Bellissimo. Allora. Poi con Pietro c'ha un rapporto stupendo. Si vogliono proprio bene, prima la leccava tutto. Certo, allora Ciao a tutti, buon pomeriggio. Buon pomeriggio naturalmente a Pietro Di Falco. Tecnico ortopedico, protesista naturalmente, grazie davvero. Avevamo grande voglia di approfondire un po' questa storia che può essere l'esempio, no? L'esempio di qualcosa che può accadere magari altre volte. Chiaramente lei si è messa a disposizione in modo, ho capito, estremamente generoso e adesso l'obiettivo è fare adottare Kim e noi ci proveremo, noi siamo anche qui per questo, diciamolo forte e chiaro. Grazie Veronica che ci ha fatto conoscere la storia. Permettetemi adesso però di salutare un altro ospite che è in studio con noi. Saluto il dottore Giuseppe Rappisarda, dirigente veterinario del SIUV dell'ASP di Catania. Me lo dica lei, l'acronimo, come si spiega? Servizio Igiene Urbana Veterinaria Catania, che afferiamo al Dipartimento di Prevenzione Veterinaria. Benissimo, quindi la nostra trasmissione oggi è finalmente dedicata agli animali, al mondo degli animali e non solo al mondo di Kim, che però certamente richiama la nostra attenzione. Partiamo subito con quello che è successo a questo animale, un investimento, un incidente per strada, però la cagnolina è stata ritrovata evidentemente da qualcuno, forse non l'investitore che ha denunciato questa cosa. Se ciascuno di noi, dottore, si dovesse trovare nelle medesime condizioni, cosa dovrebbe fare? La norma regionale ultima approvata della legge 15/2022 prevede che quando io trovo un animale vagante che sia provvisto o sprovvisto di microchip, devo telefonare a quelli che sono la polizia locale. Qualora la polizia locale non avesse un servizio H24, cosa che sempre esiste qui a Catania e nei grossi centri urbani, si possono chiamare anche altre forze dell'ordine, perché esiste per obbligo di legge una convenzione degli enti locali, in questo caso i comuni, con dei rifugi privati o con delle associazioni
appositamente autorizzate per il recupero degli animali. Quindi diciamo in generale che tutti gli animali, soprattutto quelli randaggi, quindi sprovvisti di microchip, investiti o ammalati, quindi parliamo di cani e gatti, Sì. ma anche di specie selvatiche, bisogna avvisare la polizia locale, dove esiste per legge, è stato pubblicato un ufficio che si chiama Ufficio Benessere Animale e Lotta al Randagismo, dove deve esserci presente un numero a cui si può collegare, e quindi avvisando quelli, loro hanno l'obbligo di legge di avere una convenzione, e quindi arriverà personale, diciamo, competente per il recupero, e questi animali vengono condotti presso il servizio veterinario, in questo caso della provincia appartenente, dove c'è un servizio H24 per il primo soccorso. Quindi non stiamo parlando ovviamente solo di Catania, parliamo di È una legge regionale. Quindi ha fatto molto bene a dire quelli che sono i nostri diritti in questo tema, molto spesso non li conosciamo, e dunque questa cosa è davvero molto molto importante. Doveste trovarvi nella situazione di trovare appunto un animale ferito, una situazione del genere, chiamare la polizia locale, ed è un vostro diritto ottenere una risposta in questo senso. Torniamo a Ragusa, dottore, anche lei la vedo affascinato dalla storia di questa Pitbull. Allora, Veronica, hai scovato questa storia molto bella che sicuramente avrà fatto molto rumore a Ragusa. Adesso noi dobbiamo fare tanto rumore per fare adottare Kim, giusto? Eh sì, l'obiettivo è questo, ma io vorrei anche un po' raccontare com'è stato questo primo incontro tra il tecnico ortopedico, appunto abbiamo detto Pietro Di Falco, e la piccola Kim. Sì, allora è stato in qualche modo amore a prima vista, prima ancora di conoscerla, quando mi hanno chiamato dal camile di Comiso. E mi hanno subito chiesto appunto se era possibile realizzare una protesi, e che avevano trovato questo cagnolino amputato. Da lì mi sono subito fiondato in canile, ho iniziato a studiare il moncone, quindi anche la biomeccanica del passo, e da lì è iniziato un rapporto fra me di fiducia, perché sin dall'inizio si è fatta maneggiare il moncone con questa ulcera aperta, non si è mai rigirata, non ha mai mostrato i denti, aveva tutto il diritto di come dire, no, in qualche modo proteggere quest'arto ferita, invece è stata buonissima e ha capito sin da subito probabilmente che eravamo lì per aiutarla, e da lì abbiamo iniziato a fare prima una scansione 3D con appunto lo scanner, e da lì una varie prove, insomma, di realizzazione della protesi fino a farla camminare. Ecco, qui accanto ne abbiamo degli esempi. Abbiamo tutte le prove che abbiamo fatto, perché giustamente la pelle e l'arto del cane non sono come quello dell'umano. Noi ovviamente realizziamo protesi per gli esseri umani, in realtà la pelle del cane è molto più elastica, quindi è soggetta a molte più forze di trazione, frizione, eccetera. Quindi realizzare un invaso che non le facesse male è stata una bella sfida, e devo dire che ci siamo riusciti. Ma e poi la riabilitazione come avviene? E allora Kim in questo momento cammina già con uno schema del passo corretto, e quando corre tende a tirare sulla zampa, perché è vivo ancora il ricordo di quando va giù con il moncone a terra, e quindi toccando con l'apice della ferita sente il dolore del contatto al suolo. In questo caso bisogna gradualmente lavorare sia sulla propriocezione dell'arto, e sia su aumentare sempre di più la velocità del cammino, per abituarla ad avere fiducia più che altro sulla protesi. Come vedete è fantastica. Cioè si è nascosta. È buonissima, veramente sì, è veramente buona. Ecco, secondo te Kim da chi potrebbe essere adottata? Da una famiglia, degli anziani? Chi potrebbe essere il papà ideale, la mamma ideale? Il papà o la mamma ideale di Kim di base non deve avere, secondo me, una particolare etichetta anagrafica di età o di sesso, ma quanto una persona che veramente può prendere a cuore questa situazione e avere un po' di cura per Kim, perché comunque Kim ha bisogno di una cura speciale per questa sua condizione, e io, come ho detto nell'intervista che mi è stata fatta, mi sono offerto per realizzare per lei una protesi gratuitamente per tutta la vita,
perché avere comunque un cane in queste condizioni richiede un rinnovo sicuramente della protesi per usura o per modifiche biomeccaniche dell'atto, quello che è. Ecco, di questo chi adotterà Kim non deve preoccuparsi, infatti ho detto che chi adotta Kim adotta anche me in qualche modo, sì, voglio il doppio affido. Allora Veronica, dottore Di Falco, allora facciamo così, noi abbiamo una linea WhatsApp, vedete il nostro numero, è il 342 7455 005, dottore Rapisarda lo utilizzeremo anche per fare qualche domanda a lei, perché fra poco ci occuperemo, no, di quelli che sono proprio anche le attività, i servizi che vengono offerti dall'ASP di Catania nei confronti naturalmente dei cittadini, no? E quelli che sono sempre lì nell'ambito di diritti, di possibilità di utilizzare le cose nel modo corretto, nel modo giusto, e quindi utilizziamolo per delle domande, ma perché no? Se ci fosse qualcuno interessato ad adottare questa pitbull meravigliosa e buonissima, che è un po' timida perché si nasconde tra le braccia del dottore Di Falco, ma abbiamo capito che è un'indole meravigliosa, quindi per favore sfatiamo questa storia del pitbull, cioè cerchiamo, no, di aprirci mentalmente all'idea che non è collegato alla razza, stiamo parlando di un animale dall'indole straordinaria, vero dottore? Sì, non possiamo etichettare. No, non li etichettiamo con la razza sicuramente, dico, non è è come le persone, ognuno ha il proprio carattere, la propria indole, quindi ci può essere una predisposizione di razza, ma in generale sono cani molto buoni con le persone. Magari non sono tanto compatibili con altri cani, ma alcuni soggetti, sono soggetti buonissimi, pitbull che convivono tranquillamente con cani e con altri gatti. Certo, assolutamente. Dottore Di Falco, senta, la gestione di questa protesi è particolare nella giornata? Lei diceva c'è bisogno di un adattamento progressivo, no? Perché poi forse la memoria di quel dolore lentamente scompaia, non so se poi resta a vita. Ecco, ma c'è nella gestione di questa cosa, per chi dovesse prendere Kim, che cosa si deve fare? Allora, la progettazione della protesi volutamente è stata fatta per essere facile da replicare, facile da indossare e da togliere. Quindi questa è la base. Si poteva realizzare una protesi con un sistema di aggancio magari particolare, con una tenuta pneumatica. In realtà questo avrebbe reso veramente complesso l'utilizzo della protesi. La protesi attualmente è facile da usare, bisogna utilizzare a contatto con la pelle. Adesso Kim dorme, magari non le togliamo la protesi, ma più avanti potremmo farlo se si sveglia. E quindi a contatto con la pelle utilizziamo dei calzini che servono proprio per evitare quelle forze di trazione con il moncone. Quindi la prima cosa che bisogna fare è mettere un calzino sul moncone, quindi un'azione semplicissima. Dopodiché a questo calzino si inserirà l'invaso, che nel dettaglio è questo è un vecchio modello, quindi il moncone va inserito all'interno dell'invaso. Fatto questo, infine va applicato un anello in metallo, che è questo che vedete, nell'apice superiore dell'invaso. Fine, non bisogna fare altro. Vedete qui anche nella protesi, non so se riuscite a vedere, c'è l'anellino qua di metallo. Quindi per togliere la protesi bisogna sfilare questo anellino di metallo, togliere la protesi e via il calzino. No, quindi, dottore, mi scusi, dottore, mi scusi, quello che intendevo, tra l'altro, al di là della, diciamo, manualità di questa cosa, è se questa operazione va compiuta più volte al giorno, se la sera bisogna toglierla. Certo, insomma. Assolutamente. Ecco. Allora, la protesi nasce per poter essere indossata l'intera giornata, ma vista anche la semplicità, ecco, di utilizzo, si consiglia magari all'inizio di portarla un'oretta e poi togliere e lasciare il moncone, ecco, riabituarsi un po' a questo carico, per poi aumentare progressivamente le ore. Io finora ho portato la protesi per circa 4-5 ore di fila, abbiamo fatto ispezione al moncone e il moncone stava benissimo. Allora, questa quindi cagnolina... già Ok, abbiamo capito. Allora, questa cagnolina è stata probabilmente abbandonata. Cioè, cosa avete dedotto di questa cagnolina? Immagino debba anche avere una microchippatura. Sì, per legge devono essere tutti microchippati i cani. Ovviamente il fatto che non sia microchippata è perché è dovuta a una cattiva educazione, dico, di fortunatamente pochi ormai siciliani, perché per legge gli animali vengono microchippati entro i 2 mesi di vita e chi non li microchippa va in contrassanzione. Anzi, dirò di più, quando ci sono delle cucciolate, se io faccio che sia un allevatore amatoriale o professionale, devo microchippare i cani
cani a nome mio e devo fare una cessione. E quindi ci tengo particolarmente che esistono delle norme previste sempre nella legge 15/2022 in cui si prevede che la cessione degli animali, cioè il passaggio venga fatto prima della cessione, e chi non lo fa va in contrassanzione, addirittura va fatto anche il cambio di residenza. Queste pratiche ci permettono di evitare il randagismo e far sì che se il mio animale scappa, fugge o viene rubato per qualsiasi motivo e viene trovato per strada, io ho l'opportunità di poterlo ritrovare. Anzi, ricordo a tutti che se dovesse scappare il mio animale, nel più breve tempo possibile devo fare una denuncia presso la polizia locale o presso l'ASP per tutelarmi io e tutelare i miei animali. Esatto, allora andiamo nuovamente a Ragusa, perciò Veronica, che cosa si è saputo di questo cagnolino? Poco. Sì, poco, non riusciamo a sapere, sappiamo soltanto che è stato ritrovato per fortuna dai volontari del rifugio degli Iblei e basta, e poi curato con tanto amore. Dimentichiamo il passato invece e apriamoci verso il futuro, magari per una nuova famiglia che abbia voglia di accoglierla. Guarda quanto è buona, sta dormendo. È vero, assolutamente. Dottore, questa è la prima volta che lei realizza una protesi per un animale, per un cane? No, non è la prima volta, ho già avuto altre esperienze. Nel 2011, se non sbaglio, fu la mia prima esperienza con un cavallo, un pony per l'esattezza. Questo era un pony che veniva utilizzato in un centro per fare riabilitazione per dei bimbi disabili. Ed è andato incontro a laminite, qualcosa del genere, magari il veterinario può darmi una mano. Sì, laminite, detto giusto, laminite. E in genere con questa patologia gli animali vengono abbattuti. È vero, Da lì purtroppo invece sì. Insieme a un veterinario, il dottor Forapani, se non sbaglio dovrebbe chiamarsi così, abbiamo effettuato l'amputazione e poi la protesizzazione dell'arto. Siamo riusciti a metterle in piedi e a salvargli sostanzialmente la vita. E da lì poi insomma altri contatti per altri animali, un altro cavallo che ha avuto una frattura, un altro cane. E insomma cerco in qualche modo di mettere a servizio le mie conoscenze in ambito umano anche nell'ambito veterinario. Questo per un grande amore, una grande passione evidentemente nei confronti insomma degli animali. Lei ha messo al servizio le sue capacità e l'ha fatto sicuramente in una maniera eccellente per quello che riusciamo a vedere. È una cosa comune questa, noi l'abbiamo raccontata come una storia da mettere in evidenza, ma a Catania, nel resto dell'isola. Ci sono tante associazioni e tante persone, la sensibilità nei confronti degli animali è aumentata tantissimo. Io ormai sono 25 anni e faccio questa professione e vi dico che da quando ho iniziato adesso è aumentata molto la sensibilità e tante persone dedicano tempo e denaro a tanti cagnolini randaggio. Ho visto persone che hanno dilapidato patrimoni per aiutare gli animali, quindi vi dico che sicuramente è cambiato sia dal punto di vista normativo ma soprattutto la sensibilità delle persone. E questo insomma è una bella notizia, no? Sì. Veronica, noi che purtroppo a volte ci siamo ritrovati a raccontare sevizie, cattiverie, atrocità nei confronti degli animali e li abbiamo naturalmente messi in evidenza, oggi insomma siamo molto più contenti di raccontare questa storia. Veronica, se hai un'altra cosa da dirci, altrimenti chiudiamo qua e ci concentriamo sul dottore che è in studio. Sì, io chiuderei magari facendo un appello e spiegando come poterla adottare. Vai. Sì, si possono mettersi in contatto con il rifugio degli Iblei oppure magari anche contattando voi in redazione. Io mi faccio da portavoce e padrino di Kim, così che chiunque volesse insomma incontrarla possa anche essere io presente e spiegargli magari nei dettagli la gestione della protesi e della sua condizione. E ricordiamo che la gestione della protesi nel tempo è offerta da te. Allora, ci penserà a vita il dottore. Bene. Allora, Veronica, grazie al dottore Di Grazie Falco. a voi. Adottate Kim, sarà una gioia infinita. Poi, insomma, avrete modo sempre di avere contatti col dottore Di Falco, che ha dimostrato, insomma, di essere, no, una persona davvero speciale, come ci dicevano dal canile. E noi vogliamo trarre spunto da questa trasmissione per dirvi che noi ci siamo. Veronica, anche tu che sei bravissima a trovare delle storie, i nostri telespettatori durante l'estate ci regaleranno tante soddisfazioni, in primis perché adotteranno Kim e poi perché siamo pronti a farvi conoscere
altri animali da adottare attraverso i nostri appuntamenti e le nostre trasmissioni. Per cui anche tu, Veronica, insomma, mettiti in moto, ci siamo, va bene? Grazie. Noi ci fermiamo per una pausa, grazie ancora, e torniamo per parlare di alcuni servizi importanti che diciamo sono il riferimento per i nostri cittadini con quelli che sono i servizi veterinari. A tra poco. Siamo tornati in studio, vi abbiamo raccontato la storia di Kim, ricordiamo sempre il 342 7455 005, mandate un messaggio se siete interessati all'idea di adottare questa pitbull deliziosa. Abbiamo il dottore Rapisarda con noi, è estate e noi dobbiamo porci assolutamente anche come dire, l'obiettivo di far stare bene i nostri animali domestici. Quali sono le regole fondamentali? Tra l'altro è arrivato il caldo tutto in una volta, no? Sì, bisogna, il periodo estivo è un periodo pericoloso per i nostri animali, bisogna avere delle piccole accortezze, dei modi di gestione del nostro animale che prevengono delle problematiche che possono portare a morte gli animali. Vi ricordiamo subito che gli animali vanno fatti uscire in passeggiata, se possibile la mattina presto e la sera tardi, perché alcune specie, soprattutto quelle brachicefale, quindi quelle col musetto schiacciato, quindi bulldog inglese, francese, carlino, sono specie per cui realmente hanno difficoltà a respirare correttamente, quindi vanno incontro a fenomeni di tachypnea e colpo di calore. Quindi quella respirazione affannata, per cui può essere fatale, perché il colpo di calore, ricordiamo che può portare a morte rapidamente un animale. Quindi raccomandazione, quindi passeggiata la mattina presto, la sera tardi. Se portiamo il nostro animale, il nostro amico in macchina, non va lasciato neanche per qualche minuto. Dice mi fermo e compro le sigarette. No, perché la macchina o è l'aria condizionata accesa, la rimane accesa, ma se tu la chiudi rapidamente va incontro a un rialzo di temperatura, perché ricordiamo che i cani non sudano come noi, che noi abbiamo questa capacità di sudare. Eliminano il calore con il respiro, quindi vanno incontro a questo respiro rapido e veloce che si chiama tachipnea, e poi eliminano il calore per conduzione e convezione, quindi si mettono sulle superfici fredde, ogni tanto li vediamo d'estate che si spiaccicano a terra, oppure si mettono vicino alle porte dove c'è la corrente. Quindi è fondamentale avere queste pratiche per evitare i problemi. Qualora si va incontro a un fenomeno di colpo di calore, la prima cosa è contattare subito un medico veterinario o un pronto soccorso veterinario. Cercare di raffreddare, ma senza esagerare con secchi d'acqua ghiacciata, perché può essere controproducente l'animale, ma ripeto, mettere a accendere il condizionatore piuttosto che il ventilatore, poggiare un cubetto di ghiaccio sulle zampette anteriori e posteriori, perché lo shock termico è altrettanto pericoloso come il colpo di calore. Io, diciamo, stiamo parlando di amici a quattro zampe che si trovano tutelati nelle nostre case. E invece, insomma, le città sono piene di animali che non hanno queste tutele. Cosa possiamo fare in qualche modo noi cittadini per attutire le sofferenze con il caldo di alcuni animali randagi? Sicuramente mettere delle ciotole di acqua in giro. Vi ricordo a tutti, più che il cibo? Più che il cibo è l'acqua, è quello essenziale. Poi ricordo a tutti che per quanto riguarda la somministrazione dell'alimento, sia per i cani che per i gatti randagi, nessuno ci può impedire di somministrarlo. Però è anche vero che per somministrarlo bisogna essere iscritti come liberi volontari alle liste comunali di ogni comune di appartenenza e comunicare all'ufficio, una volta diritti animali, adesso si chiama ufficio benessere animale e lotta al randagismo, di essere un libero volontario o appartenere a un'associazione e di provvedere alla somministrazione di acqua e cibo presso quella zona, diciamo, nella contrada. Perché altrimenti possiamo essere passibili di sanzioni. Perché noi è vero che possiamo dare, anzi dobbiamo, provvedere agli animali randagi. Una civiltà assoluta. Assolutamente. Però dobbiamo anche ricordare che nel pubblico decoro, per l'igiene, diciamo, urbana, non dobbiamo lasciare residui in alimento. Perché bisogna avere delle regole ben precise, no? Nella somministrazione, quindi lasciare pulito il cibo laddove viene somministrato l'alimento. E questa è una regola base nella gestione delle colonie feline, che fortunatamente, diciamo, sono state istituite e sono censite all'interno di ogni territorio comunale. Che cosa si intende, che numero si intende per colonia? Colonia felina, colonia di cani? Allora, cosa si intende esattamente? Per colonia felina, allora, la colonia felina è intesa come un numero di animali presenti nel territorio. Non esiste realmente un numero esatto, perché realmente la legge 15/2022, mentre prima si parlava con la vecchia norma che dovevano essere 4, 5, 9, adesso con la nuova norma invece anche un singolo gatto che vive di fronte alla mia casa o di fronte al mio condominio è un gatto tutelato.
quindi io il gatto non lo posso prendere e spostare o perché mi fa antipatia lo voglio levare, perché io per spostare un gatto innanzitutto faccio il censimento, dico lì all'ufficio benessere animali che esiste questo gattino randaggio, che magari io mi iscrivo alle liste diciamo comunali dei volontari, mi sto provvedendo all'alimentazione, questo mi dà diritto alla sterilizzazione gratuita, che l'accordo viene fatto alla prenotazione dall'ufficio presso poi l'ASP, siamo noi che ci occupiamo della sterilizzazione, e mi occupo di questo animale. Questo animale, una volta che lì è censito, nessuno lo può spostare tranne che esistono delle problematiche diciamo gravi e deve essere autorizzato dal sindaco e dal servizio veterinario. Allora, chiariamo, quindi per essere tutelati nell'azione, nei confronti, tutelati in un'azione benefica nei confronti di un animale randaggio, che sia il gatto del condominio, che poi a sua volta chiaramente fa tanti gattini magari, no? Ogni 3 mesi barra 4 c'è una situazione piuttosto importante. Sì. Non possiamo prendere l'animale e portarlo ai servizi veterinari dell'ASP per dire fatemi fare una sterilizzazione, dobbiamo prima far presente, no? Registrarci. Sì, dobbiamo noi andare all'ufficio benessere o alla polizia locale e chiedere che venga censita, cioè con un sopralluogo, perché esiste un'apposita modulistica che l'ASP ha fornito a ogni ufficio del benessere animale di ogni comune della provincia di Catania, per cui tipo, la polizia locale o suo preposto viene lì in zona, verifica la presenza dell'animale, viene censito 1, 2, 10, 15, 20 animali e poi sarà lo stesso ufficio a prendere contatti e accordi per la sterilizzazione presso i nostri uffici. Ricordo noi abbiamo 9 distretti e in 5, addirittura adesso stiamo aprendo altre sale operatorie, dai quali si eseguono gli interventi di sterilizzazione. Giusto per dare una media, noi facciamo circa 3.500 interventi l'anno di sterilizzazione. Questo vuol dire che comunque ci sono altrettante persone che hanno realizzato questa, cioè hanno effettuato questo tipo di attività. E che è fondamentale e basilare per ottenere questo. Senta dottore, ma ci sono anche, al di là della sterilizzazione, l'ASP si può occupare anche del benessere di queste colonie, perché chiaramente delle malattie infettive possono essere trasmesse, c'è la possibilità anche di arginare questo fenomeno? Assolutamente, allora noi praticamente come servizio veterinario offriamo il servizio oltre che di primo soccorso qualora gli animali stiano male, anche un servizio di, diciamo, di visite quando qualche animale appartenente alla colonia sta male. Come funziona? Se io sono il titolare di una colonia, chiedo sempre all'ufficio benessere, che diciamo è centrale in questo caso, un'autorizzazione per portare l'animale X, che ovviamente gli animali, i gatti di colonia, vengono censiti, vengono microchippati. Il microchippato lo posso portare presso il servizio veterinario con questo documento, per cui il servizio veterinario si occuperà di eseguire la visita medica. Qualora ci siano di fronte delle patologie complesse che non possono essere affrontate dai nostri ambulatori, saremo noi stessi a contattare l'ufficio di benessere animale del comune e dire che l'animale necessita di cure adeguate o specialistiche presso delle cliniche private. Infatti alcuni comuni sono dotati di convenzioni con delle strutture private, sia a rifugio sanitario ma anche con delle vere e proprie cliniche veterinarie private, per cui per alcune pratiche che non si vengono eseguite dai nostri uffici possono essere eseguite da queste cose, quindi magari molti non lo sanno, ma io penso che oggi stiamo fornendo delle informazioni molto molto importanti. Tra l'altro immagino di poter anche indirizzare i nostri telespettatori al sito del Comune di Catania, appositamente negli spazi dedicati a questi ufficio benessere animale contro la lotta al randagismo, per poter trovare anche delle indicazioni, delle mail, degli indirizzi, dei numeri di telefono. Credo invece che oggi stiamo veramente facendo un servizio di formazione. In questo senso di informazione. Perché? Perché l'amore nei confronti dei randagi, degli animali, dei nostri amici a quattro zampe è veramente ampio, per cui ecco, fornire anche di questi supporti credo che sia un segno di civiltà e di grande importanza. L'abbiamo avuta nostro ospite, si prepari perché la richiameremo, perché veramente sono tante le informazioni che possiamo dare e soprattutto vorremmo anche poter dare la notizia che abbiamo adottato Kim. Questo ci piacerebbe molto. Tra l'altro ci tengo a dirlo, abbiamo veramente 10 secondi forse per dirlo. Il dottore mi diceva durante la pausa che i complimenti vanno al tecnico ortopedico, perché noi normalmente siamo abituati a vedere questi animali col carrellino, che è di tutto rispetto come sistema, ma questo tipo di protesi è certamente innovativa e risolutiva. Assolutamente. L'esoprotesi per protesi parziale a un arto facilita, cioè ritorna il cane alla sua vera attività normale, cioè naturale, quindi è una cosa che un plauso, anzi speriamo di collaborare col dottore Di Falco. Molto volentieri, poi vi faccio scambiare i numeri, non c'è assolutamente problema. Grazie dottore, grazie davvero, complimenti e buon lavoro. Il nostro Sicilia 24 Focus tornerà domani con
un altro argomento per approfondire sempre i temi che arrivano dalla cronaca, dall'attualità e da tanto altro della nostra meravigliosa Sicilia. A tutti un buon Grazie. pomeriggio. Buonasera.